1, 2, 1, vai, 20, piega a sinistra, 30, destra 4 lunga, destra 4 lunga, vai, a rosso in posta, sinistra 4, sfiora, 80, per, destra 6, 2 tempi, a rosso il secondo, 50, vai, sacrifica, destra 4, ritarda, sinistra 2, no, per, destra 6 lunga, lunga, destra 5, vai, destra 5, 40, destra 6, tieni, 100, destra 5, 100, destra 5, sacrifica la perezza, sinistra 2, per, destra 5, 40, destra 3 lunga, per, piega a sinistra, 80, alla casa, sinistra 2, lunga, allo specchio, tieni, destra 2, in sinistra 1, per, destra 2, in sinistra 1, per testa, attenzione, balla interna, 80, coprime alla fine, al miglio, destra 2, sì, 200, alla casa, destra 6, attenzione, sconnesso, 30, alle barriere, balle, sinistra 2, in destra 1, leva, sali, in sinistra 2, per, destra 6, 50, alla piole, sinistra 5, sfiora, vai, allunga un po', 100, 100, 100, vai, a cartello, destra 4, donzata, scende, stringe, per, destra 6, per, sinistra 6, 100, a destra, 100, vai, al palo, destra 4, 20, dosso pieno 6, vai, 30, dosso pieno, in sinistra 3, 2, tempi, 1, e 2, in destra 3, 30, per, sinistra 5, 2, tenta, in pensione, sporca, 30, sinistra 2, sporchissima, 50, destra 2, due tempi, no, sporca questa, in sinistra 2, vai, dosso pieno 6, 30, al palo, destra 4, secca, per, piega sinistra, sporca, piega sinistra, 40, al palo, sinistra 2, per, destra 2, è umida, al bivio, sinistra 1, leva, attenzione, piega sinistra tossata, per, piega destra, 80, sinistra 5, per, destra 6, attenzione, sconnesso, 100, destri, comprimo alla fine, sinistra 5, compresso, vai, allunga un po', 80, allunga, vai, piega sinistra, piega destra, vai, allungalo, al rosso, 20, sinistra 2, sì, stai largo, stringi alla fine, ditti, tornate destro, sì, per, sinistra 5, lunga, alla pianta, tieni sinistra, addosso, al bosco, destra 4, due tempi, no, per, sinistra 4, sì, 30, sinistra 4, tossata, vai, 50, sfiora sinistra, 30, al bivio, destra 2, vai, destra 2, in, sinistra 2, 20, sinistra 5, secca, sinistra 5, secca, 40, sinistra 4, 20, al bivio, destra 2, alla fine, in posta a destra 2, in posta a destra 2, 20, alla casa, sinistra 5, al cartello, ritarda, sinistra 4, meno, 100, sinistra 5, meno, attenzione, sconnesso, 20, destra 5, sconnesso, 100, al bosco, sinistra 2, allunga, fino in fondo, stacca adesso, sinistra 2, dai che sei asciutto qua, al ponte, destra 4, alla fine, chiude 3, 80, sinistra 3, 30, destra 3, in due tempi, al secondo, sì, secondo sì, 1, chiudilo, 100, al re, sinistra 3, lunga, 80, 80, destra 3, chiude 2, due tempi, 100, sinistri, sinistra 4, vai, 100, sinistra 4, vai, 100, fine.